sono in 11 dietro le ali dell'Autostart dopo il ritiro di Forever di Casei. Il favorito della corsa, anzi la favorita della corsa, è Fujiko Font. Maurizio Cheli in salchi per il training di Alessandro Gocciadoro. Prima uscita per lei, ottima sgambatura. Le alternative sono Fidel Truppo, Formentera Griff, Foxy Lady Bass. Questi i soggetti più attesi quando i lampeggianti dell'Autostart sono accesi per la prima corsa della stagione 2024 dall'ippodromo del Savio di Cesena. Si va in partenza, il campo completo dei partenti all'1 Fede Dipa, Giorgio Cassani 3, Fidel Truppo, Antonio Di Nardo 4, Formentera Griff, Luca Lovera 5, Frank Ban, Aniello Vitagliano 6, Fujiko Font, Maurizio Cheli 7, Foxy Lady Bass, Manuel Pistone 8, Fulmine SM, Gabriele Ballotta 9, Fanny Gaiti C, Salvatore Valentino 10, Furetto VL, Sandro Miraglia 11, Fiona Spritz, Massimiliano Romanelli 12, Fringuella Jet, Andrea Vitagliano. Macchina che prende velocità, si prepara al lancio. Partiti. Veloce Fujiko Font che si presenta su Formentera Griff e passa all'imbocco della prima curva. Fujiko Font al comando nei confronti di Formentera Griff. Terza posizione per Fede Dipa che precede numero il 3 Fidel Truppo, squalificato. Prova ad avanzare ma galoppa Fidel Truppo che lascia così la posizione allo scoperto a Frank Ban, che non trova posto in corda. Dopo il lancio in 15,5 se ne vanno 400 metri di corsa in 31,1. Fujiko Font all'avanguardia nei confronti di Formentera Griff, all'esterno Frank Ban, in corda Fede Dipa a precedere Foxy Lady Bass, quando il completamento dei primi 600 metri viene passato in 47,6. Primo passaggio davanti alle tribune con la mossa in mezzo alla pista da parte di Fringuella Jet che scavalca Furetto VL che era in seconda pariglia e si porta all'esterno della leader Fujiko Font, la quale si è permessa 800 in 1,28. Fringuella Jet che prova ad attaccare Fujiko Font, la quale accelera sulla piegata di destra. Fujiko in vantaggio nei confronti di Formentera, poi Fringuella, quindi ancora Fede Dipa. Trova la destra libera Foxy Lady Bass che progredisce all'esterno, il chilometro in 1,17,8 per la leader Fujiko Font che si mantiene in evidenza su Formentera Griff. Cala Fringuella Jet, avanza invece Foxy Lady Bass, la retta opposta alle tribune passata in 14,4, accelera Fujiko Font che innesta la marcia superiore, cerca di fuggire da Formentera Griff e da Foxy Lady Bass che si avvicina con ampie falcate all'esterno. All'ingresso della addirittura d'arrivo Fujiko Font è in vantaggio nei confronti di Foxy Lady Bass, prova ad andare di dentro Formentera Griff. Fujiko Font in evidenza 50 al palo, prova a rimontarla di dentro Formentera Griff, ma in controllo Fujiko Font che vince facile nei confronti di Formentera Griff e Foxy Lady Bass. 29,7 ad arrivare, 1,16,3 il ragguaglio cronometrico, cost to cost vincente per Fujiko Font. Maurizio Cheli in salchi, il training di Alessandro Gocciadoro, i colori della scuderia Denise per questa figlia di Vivi, Duaisa S e Ola B. Al primo successo in carriera, alla prima uscita per il team Gocciadoro. Maurizio Cheli perfetto in salchi a portarla al traguardo in facile percorso di testa in numeri 6, 4, 7, l'ordine d'arrivo della prima.